L'europarlamentare Massimiliano Smeriglio, che stava nel gruppo dei socialisti del Partito Democratico, ha deciso di candidarsi con Alleanza Verdi e Sinistra. Per noi è una grande notizia, è una notizia che va a rafforzare il progetto politico di Alleanza Verdi e Sinistra nel Paese, che oggi ha una grande sfida davanti, quella di coniugare la giustizia sociale e la giustizia climatica di fronte a una destra che vuole smantellare invece diritti sociali e ambientali. Ci troviamo di fronte a una destra che vuole smantellare il Green Deal, la legge sulla natura e i diritti sociali, insomma una destra che pensa più a rafforzare i finanziamenti per le industrie degli armamenti che invece alla pace e che invece ad esempio alle vere politiche, penso alla riforma delle politiche agricole, alla necessità di costruire un vero rapporto democratico nella nostra Europa e su questo noi vogliamo lavorare.